Come viene questo momento? Inizio, che giro, che faccio, dove vado? Vediamo, prendo il foglio, si vede. Perciò, taci. Chiudo? Mi abbrancico. Ok, così. Basta, basta, scende. No, ma si può una brancicare. C'è il modo di abbrancicarsi? No, non c'è. No, non lo so. Dobbiamo fare la foto, no? Vedi? Oh, attenzione! Perciò, ci siamo, posso... Perciò... Taci. Sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove, gocciole e foglie lontane. Ascolta. Piove sulle nuvole sparse, piove sulle canerici, salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fuggenti di fiori accolti, su ginestre folti di coccole aulenti, piove sui nostri colpi silvani. Perciò taci, sulle soglie del bosco non odo parole che dici umani. Odo parole più nuove, gocciole e foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle camerici, salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolte, sui ginestre fulgenti di coccole audenti, piove sui nostri volti silvani. Ok, siete fino a qua poi. Staci. Sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane. Hai mosso la cosa, mi sono distratto. Ho mosso? Sì. Dai, ci vuole un treppiede. La pioggia nel pineto. D'Annunzio. Taci. Sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove che parlano, gocciole e foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici, salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti, sui ginestri folti di coccole aulenti, piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella
che ieri l'illuse, che oggi m'illude, o Ermione. Odi, la pioggia cade sulla solitaria verdura, con un crepitio che dura e varia nell'aria secondo le fronde più rade, men rade. Ascolta, risponde al pianto il canto delle cicale, che il pianto australe non impaura, né il ciel cinerino e il pino ha un suono, e il mirto altro suono, e il ginepro altro ancora, strumenti diversi, sotto innumerevoli dita, e immersi noi siamo nello spirito silvestre, d'arborea vita viventi. E il tuo volto ebro e molle di pioggia come una foglia, e le tue chiome auliscono come le chiare ginestre, o creatura terrestre che hai nome Ermione. Ascolta, ascolta, l'accordo delle aeree cicale a poco più sordo si fa sotto il pianto che cresce. Ma un canto vi mesce più roco, che di laggiù sale dall'umida ombra remota, più sordo e più fioco. S'allenta, si spegne, sola una nota, ancora trema, si spegne, risorge, treme, si spegne. Non s'ode voce dal mare, or s'ode su tutta la fronda crosciare l'argente a pioggia che monda, il croscio che varia secondo la fronda più folta, men folta. Ascolta, la figlia dell'aria è muta, ma la figlia dell'imo lontane, la rana canta nell'ombra più fronda, chissà dove. Chissà dove, e piove sulle tue ciglia, Ermione, e piove sulle tue ciglia nere, sì che par tu pianga, ma di piacere, non bianca, ma quasi fatta virente, par da scorza tu esca, e tutta la vita in noi fresca, aulente, il cuor nel petto è come pesca intatta. Tra le palpebre gli occhi son come polle tra l'erbe, i denti negli alveoli son come mandorle acerbe. E andiam di fratta in fratta, or congiunti, or disciolti, e il verde vigor rude ci allaccia i malleoli, ci intrica i ginocchi, chissà dove, chissà dove. E piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri m'illuse, che oggi t'illude. O Ermione.